L'arte sostiene l'arte. Forse è la soluzione momentanea più efficace per contrastare questo periodo così complicato. Sonetto 23 William Shakespeare. Come un pessimo attore in scena colto da paura dimentica il suo ruolo oppur come una furia stracarica di rabbia strema il proprio cuore per impeto eccessivo anch'io sentendomi insicuro non trovo le parole per la giusta apoteosi del ritual d'amore e nel colmo del mio amor mi par mancare schiacciato sotto il peso della sua potenza. Siam dunque i versi miei uniche eloquenze e muti messaggeri della voce del mio cuore a supplicare amore e a tender ricompensa ben più di quella lingua che più e più parlò. Ti prego impara a leggere il silenzio del mio cuore è intelletto d'amor sottile intendere con gli occhi. Sonetto 23 William Shakespeare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.